Eh eh, sono Patchoffice e siamo su Sunky The Game Che volume, porca miseria No, un po' troppo basico, ok E non so cosa cacchio sia Sunky The Game, so solo che è la parodia di Sonic X, iniziamo Gli occhi rossi li ho notati Sceggo Tails perché posso scegliere solo Tails E perché le nu- Ok The Heels, quale picco so picco Quanta combinata ci sarà qua dentro Oh mio Dio, come cammino, ok con le peccette, ok Mamma mia, devo pallare se non la copia e ti uccide oggi Che bello, yeee Quante musiche Cos'è sto salto? Mi prendi per il culo? Questo è stato Massimo Tennis Mannaggia la miseria Ok, posso andare solo avanti, andiamo Lo che ci fa un po' in bluino qui nella botta della foresta Io sono morto Grazie Non me ne ero accorto Ma come si gira? Che figata, è molto più bello di Sonic X Ok E penso che ci aspetti Sonic davanti Vero? Sì Ok Tails, piano, piano Con quale dito Sbicille Gozza, goffè Cioè, devo correre in modo Non ho capito Sonic cosa voleva fare Vuole indurmi a ballare Che sto giocando a roba del genere Ah Ah mio Dio, Sonic Aiuto Cosa stai combinando, Sonic? Cosa stai facendo? Sonic Vi prendi tutti Cosa stai facendo? Oh mio, cosa stai facendo? Oddio Ma no, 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 no Come stai arrivando poi? Come stai volando? E come stai venendo? Comunque la panza lì Aiuto Aiuto No, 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 no Ok, bravo te Così si cade Ma cosa? Ma no Allora è vero Non ti uccide questo Sonic Ma ti Ti da la dipendenza del ballo Va bene, va bene Non dico nulla Tocca il knuckles Perché? Ok You meet no rabbit or runner Ok Va bene Non ha senso Ciò che sto leggendo Ok Pupi poi Perché cacca Nella cacca dovete essere Nuvole Come saltalo? Jump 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 Salta Jump Salta Ok Ma perché queste musica è così? Devo capire io Perché queste musica No, non è un fantasma Signor knuckles Ma cosa fai knuckles? Cosa fai con quella lingua? Becille E ballano così Oh mio dio Adesso devo essere Eggman Davvero? Perché non voglio ballare? Eh, è ovvio che non voglio ballare Cos'è quel ballo poi? Tocca a Eggman Santuario Oh mio dio Quale musica discoteca Non salta Eggman Ok Andiamo La paura La paura di Eggman Ho visto robe Ho visto una faccia piccolissima Non so voi Forse mi sono impressionato io Ma sta diventando sempre più scuro Oddio Eggman Eggman Dove vai? Eggman Così? È morto? How to dance party Cosa? Non capisco Fashion Ah Sembra giusto Movimenti di danza Ok E questo è Va bene Ma cosa c'è? Ma perché? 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 Salve Sonic Leggermente inquietante Ok Non lo accetto No E il gameplay finisce qua So che c'è anche Silly Del videogame Che sarebbe Il Sonic X 2 Il continuo Ma la parodia Sempre Che dire Arriviamo almeno a 50 mi piace Anche qui Se volete Anche il secondo episodio Di Sankey Managgia lui Che di sicuro Mi darà Copyright Forse Sperando di no Incrociamo le dita Ci vediamo al prossimo gameplay Come sempre Dolcissimo E carinissimo E ballate Che fa bene Se volete Non lo accettco E заключe più Quando Mi torta Grazie per la visione!